L'attore statunitense David Lander, protagonista della popolare sitcom Laverne and Shirley, dove ha interpretato Andrew Squiggy per tutte le otto stagioni e è deceduto venerdì 4 dicembre in un ospedale di Los Angeles per le complicazioni dovute alla sclerosi multipla. Aveva 73 anni e l'attore fu diagnosticata alla SLA nel maggio del 1984, tenuta segreta per ben 15 anni. L'annuncio della scomparsa è stato dato oggi dalla famiglia.